E sveglia, sveglia la voglia Più facile Liscio, brillante Studio Line Da corpo Linea perfetta Gelé effetto liscio Fissa a lungo Non appiccica Studio Line Scoltisci i tuoi capelli Liscio, Mousse Gelé Studio Line de L'Oreal Nei momenti più duri e impegnativi Quando è indispensabile la massima concentrazione Bisogna essere in piena forma Per questo, fin dal mattino È importante alimentarsi bene Nutella è con te Con tutta l'energia del latte e delle nocciole Con tutta la sua bontà Pane e Nutella Energia per fare e per pensare Spagna, passione per la vita Era un bar come tanti altri In una città come tante altre Improvvisamente entrò lei Ordinai una Buckler senza alcol La gustai a lungo Era scura No, bionda Tutta spumeggiante nel suo vestito rosso No, blu Mandai giù un buon sorso di Buckler Era fresca Fantastica Proprio come lei Birra Buckler senza alcol Una scelta di gusto È vero Guido il mio Discovery e sono felice La strada corre via veloce Strumentazione perfetta Visibilità unica Sette comodi posti C'è solo un problema In famiglia piace Quando poi scelgo un percorso Lui è un grande fuoristrada Telaio in acciaio Carrozzeria in alluminio Capacità di carico E trazione integrale permanente Se ci penso Forse al mio Discovery qualcosa manca Le ali Land Rover Discovery Più libertà al tuo tempo libero Da 35 milioni chiavi in mano